La nostalgia, i nonni, scusate se mi emoziona, santo è particolarmente legato alla mamma, chi si chiamava? Si chiama ancora Aida, Aida perché il nonno era appassionato di opera, e forse ho avuto da loro questa passione. Ascuta mamma, in questo mondo storto hai passato a mille risventure, a storia certo che s'eresse morto senza le tue ducizze e le tue cure. Te sola, in tra le orne di sconforto, mai trovato amica e confessore, te sola è stato l'unico con orto, balsamo un quento per il mio dolore. Ucca di santo che non sa tradere, sciome d'amore con il mondo allaia. Oggi mammozza che ti posso dire? Voglio sanare tutte le tue cure, voglio farti ricca e voglio usire lo bastonello della tua bicchiaia.